Possessione, possessione pi apostrofo, ossessione glabra di artigli, ossessione sfiancata da amaro, disgusto guasto, spira opaca, voluta di affrore per quell'anima decomposta, attesa, distante, distante, intesa, contesa, pretesa, disattesa, nel rossore rabbioso del papale, nel biancore innocente del giglio, nel giallogno, impaziente della primula, larve rancorose, scempiano l'empatia d'amore, morta, contrabbasso, senza parchetto.